certificata la morte cerebrale per il bimbo di 5 mesi di Mestrino nel Padovano scosso dalla madre una settimana fa, avviata la procedura per l'espianto degli organi. Ancora furti nella Marca, a Mogliano i ladri sono tornati a pochi giorni di distanza nell'abitazione dove avevano tentato un primo colpo, riuscendo stavolta a mettere a segno il furto. La proprietaria manca la solidarietà tra vicini. Non c'è pace per i presepi trevigiani. A Mosnigo, rubato dal presepe vicino alla chiesa, la statuina del Bambin Gesù. Il presidente della Proloco sporge denuncia ai carabinieri. Ultimo dell'anno, veglione blindato in Piazza dei Signori a Vicenza. Vietati botti e spray urticante. A vegliare sulla festa forze dell'ordine e guardie giurate. Intensificati i controlli della Polizia Stradale di Treviso durante il Natale su strade e autostrade. Intercettato in poche ore un 70enne che aveva investito un pedone senza prestargli soccorso. Il lupo non concede tregue e continua la sua attività predatoria in altopiano di Asiago, sbranati animali domestici e fauna selvatica. Il 2019 si sta chiudendo, molte le cose che sono successe in questi 12 mesi. A Vicenza la gente intervistata ci dice non è stato un grande anno da ricordare, anzi è da dimenticare. Telespettatori di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. Apriamo dunque con la cronaca perché è stata dichiarata la morte cerebrale del bimbo di 5 mesi scosso dalla madre una settimana fa a Mestrino in provincia di Padova. È stata avviata la procedura per l'espianto degli organi. Il bimbo di 5 mesi è arrivato in ospedale a Padova una settimana fa, dopo che la madre, originaria di un comune del Bassanese, lo aveva scosso con forza, non ce l'ha fatta. La morte è stata formalizzata dalla commissione composta da un medico legale, un neurologo e un anestesista che hanno decretato la morte cerebrale in seguito a un secondo approfondito esame. Quello che è stato fatto è quello di assistere il bambino finché non si completassero le indagini cliniche e la commissione terminasse il proprio lavoro per definire lo stato di morte cerebrale che è avvenuto. Sono state così staccate le macchine che tenevano in vita il bambino, mentre i genitori hanno autorizzato l'espianto del cuore e del fegato e la procura ha dato il via libera. Noi abbiamo avuto l'autorizzazione dai genitori che purtroppo in questa situazione drammatica hanno consentito che ci fosse la donazione degli organi, poi l'autorità giudiziaria che ha dato il consenso e adesso gli specialisti valutano se è possibile utilizzare degli organi e speriamo che lo sia, in modo che altri bambini ne possano poi beneficiare. Il piccolo è stato seguito in questi giorni dai medici della terapia intensiva di pediatria. Ora per la madre, inizialmente indagata per lesioni gravissime, potrebbe essere formalizzata l'accusa di omicidio colposo. Era stata proprio la donna a confessare ai carabinieri di essere stata lei a scuotere violentemente il piccolo, che non riusciva a riaddormentarsi. Secondo il suo avvocato, Leonardo Massaro, la donna non sarebbe stata in sé quando ha scosso il figlio. Noi ne vediamo di questi casi e purtroppo non tutti sono così gravi, ma ce ne sono situazioni di questo tipo che evidentemente rappresentano situazioni di difficoltà, di disagio che dovrebbero essere prevenute in qualche modo dai servizi che ci sono, però ovviamente non sempre questo può accadere. Ancora furti messi a segno nelle ultime ore nella Marca trevigiana. A Mogliano Veneto i ladri sono tornati dove avevano tentato un primo colpo. Stavolta sono riusciti a mettere a segno il furto nonostante il rafforzamento delle misure di sicurezza. Loro hanno visto che non hanno terminato e hanno detto adesso andiamo a vedere di fare quello che non abbiamo fatto la prima volta. Immagini e commento dell'ennesimo furto nella Marca. Qui siamo a Marocco di Mogliano, in via Martiri di Belfiore, in casa della signora Alba Chiara Poli, che ci racconta così l'avventura di ieri sera. Io ero in vacanza, è arrivato tramite il telefonino l'allarme di un tentativo di furto. Ho contattato la mia vicina di casa di controllare se per caso ci fossero dei ladri o qualcuno. È uscita, ha detto che ha trovato tutte le luci del giardino spento e ha cominciato a sentire un gran trambusto in casa, al che ho chiamato il 112 che è arrivato immediatamente, però ormai il gioco era fatto.
Decisamente un brutto gioco, considerando lo spettacolo di devastazione del piano terra che le si è parato davanti al rientro precipitoso nel cuore della notte. Danni agli infissi e soprattutto agli averi per decine di migliaia di euro, nonostante non fosse la prima volta che questa villetta fosse visitata dai ladri. Guardi che c'è il sensore, vedi, di luce, tutto, nonostante quello, perché nel primo tentativo di furto i carabinieri stessi mi avevano consigliato di potenziare tutto, cosa che avevo fatto, controllato allarme, aumentato le luci del giardino, tutto. Mancava di rifare questa, ma sono tutti in vacanza giustamente, e questi hanno finito il lavoro adesso, basta. Ladri che, stando in vicini, sono di casa da queste parti. Comunque altre volte è successo, naturalmente, no? Succede sempre, però la gente semina allarme, però deve pure andare via qualche volta, no? Ladri quindi informati su chi va in vacanza in questa zona, dove dovrebbe essere attivo il controllo di vicinato, condizionale d'obbligo dopo aver sentito l'appello della signora Poli. Ci dovrebbe essere molta solidarietà tra vicinato, cioè quando si sente rumore, un allarme che suona, sarebbe bene farsi anche i fatti degli altri, ecco, in questo senso. Restiamo nella Marca trevigiana perché non c'è pace per i presepi realizzati nei vari comuni della provincia. A Mosnigo di Moriago della Battaglia è stata rubata dal presepe la statuina del Bambin Gesù e il presidente della Proloco ha sporto denuncia ai carabinieri. Abbiamo messo Gesù Bambino con la sua culla la vigilia di Natale verso sera e dopo al mattino mi hanno detto che non c'era più. Dopo la capanna del presepe vivente incendiata a Revine, un altro presepe nel mirino dei malintenzionati, quello realizzato dalla Proloco di Mosnigo di Moriago al Parco Frare a 2 passi dalla chiesa parrocchiale. I ladri hanno portato via la statuina di Gesù Bambino forse già la notte di Natale. C'è chi dice che sia stato un furto, un semplice furto, anche perché insomma era una statuetta di valore. Oppure c'è la linea di pensiero che dice sia un atto vandalico. Ho sporto denuncia ieri mattina ai carabinieri di Costa Martino, adesso vediamo perché anche qui abbiamo le telecamere e speriamo che qualcosa trovino, insomma. Qui a Mosnigo, paese di 2400 abitanti e ben 43 associazioni, alla tradizione del presepe ci tengono tutti. Gruppi e privati cittadini ne hanno realizzati un po' ovunque e il fatto di aver preso di mira un lavoro realizzato per la comunità colpisce doppiamente. Noi siamo Proloco, siamo volontari, portiamo avanti le nostre tradizioni, dunque è giusto che tutti rispettino le nostre idee, non siamo pagati, non siamo niente, dunque è giusto anche rispettare quello che fanno di volontariato, insomma. L'intenzione è quella di lasciare la natività per questo Natale senza il suo personaggio più importante. Penso che ormai per questo anno, anche per dare il segno che c'è stato questo furto, questo atto, vogliamo rimanere senza la statuina. Fervono i preparativi per festeggiare il Capodanno nelle piazze venete. A Vicenza sarà un veglione blindato in Piazza dei Signori, vietato il possesso di spray urticante e botti. A vegliare sulla festa forze dell'ordine e guardie giurate. Veglione in Piazza dei Signori a Vicenza blindato, messi in campo misure e uomini per garantire l'incolumità pubblica e la sicurezza urbana. L'amministrazione non vuole lasciare nulla al caso, vietato ai pubblici esercizi ambulanti all'interno delle mura duecentesche cittadine di somministrare e vendere per asporto bevande in contenitori di vetro o in lattine di alluminio consumate all'aperto. Quest'anno però è arrivato il giro di vite contro lo spray urticante, per cui è fatto espresso divieto ovviamente di farne uso, ma anche solo di detenerne la bomboletta. E poi ancora abbiamo anche previsto una misura particolare, non solo il divieto di utilizzo dei botti, dei cosiddetti botti, ma anche il possesso. Questo anche per lanciare un messaggio di sensibilizzazione nei confronti dei gravi danni che subiscono i nostri animali domestici proprio la sera del veglione. Abbiamo previsto anche qui delle misure particolari, la rimozione di alcuni plateatici, pochissimi perché la piazza non è interessata, ci saranno delle vie di fuga, è stato predisposto sia un piano in sicurezza
sicurezza che un piano sanitario. Messi in campo dalle forze dell'ordine e dei servizi di controllo del territorio, la polizia ha arrestato un giovane del Burkina Faso trovato con una quarantina di grammi di marijuana in corso Padova. I carabinieri hanno setacciato Parco Fornaci, dove è stata trovata nascosta nel terreno altra marijuana per complessivi 23 grammi. Predisposto un servizio a piedi in centro a Vicenza anti-borseggio, forze dell'ordine impegnate in prima linea anche per la notte di Capodanno. Forze dell'ordine, gli agenti della polizia locale, i vigili urbani e anche il servizio di sicurezza, ci saranno 13 addetti di vigilanza privata in Piazza dei Signori, tutte persone che saranno qui per permetterci di vivere al meglio questa grande festa. Polemiche a Venezia sull'impiego da parte del comune dei 10 milioni di euro arrivati in città per gestire il turismo. Per la piattaforma civica 25 aprile dovevano essere spesi in ben altro modo. Un piano da 10 milioni di euro per la gestione del turismo a Venezia. Il provvedimento del comune arriva in un periodo non certo florido per quello che sembrava un comparto inesauribile, ma i turisti prima o poi torneranno e per una città in cui i visitatori si contano a decine di milioni è importante farsi trovare pronti. Viste da Cafarsetti, le 4 delibere attuative degli interventi ricompresi nel patto per lo sviluppo della città di Venezia rappresentano un impegno serio e costante per trovare soluzioni in grado di conciliare la vita quotidiana dei residenti con quella dei turisti. Ma non tutti la pensano così. Il gruppo 25 aprile, ad esempio, una piattaforma civica con migliaia di iscritti e di follower sui social, composta quasi interamente da residenti veneziani che i soldi li avrebbero spesi diversamente. A me preoccupa appunto perché un giorno potrebbero interrompersi i finanziamenti a Venezia se al di fuori di Venezia c'è la sensazione che non sappiamo spendere, che spendiamo male. Qui si stanno spendendo male, secondo me? Sul turismo sicuramente sì, non è stato fatto nulla in questi 3 anni e adesso per non perdere 10 milioni si inventano una barzelletta. Il primo milione di euro va a Vela SPA per comunicare a livello locale, nazionale e internazionale le iniziative assunte per la gestione dei flussi turistici, cioè evidentemente quello che si farà agli altri punti. 1 milione di euro ad AVM per riorganizzare gli approdi al Tronchetto, più un altro milione per pannelli elettronici e non meglio specificati sistemi di comunicazione innovativi. Quindi tra gli altri sistemi integrati di prenotazione, potenziamento della rete Wi-Fi, creazione di un'app dedicata a Venezia e realizzazione di percorsi tematici illuminati a Mestra e Marghera per creare un boulevard colorato che colleghi Piazza Mercato a Piazza Ferretto attraverso la stazione. Non si vede cosa c'entra col patto per Venezia. Per questo dico che i contribuenti italiani un giorno potrebbero anche stancarsi di spedire dei soldi, anche gli SMS, per Venezia e constatare poi che invece vengono spesi altrove. Venezia e Venezia. Come si sarebbero potuti spendere questi soldi? Con un flusso programmato di turisti che possiamo definire con una soglia di carico nei periodi di punta, qualche indizio c'era, le intenzioni della Paola Mar sembravano essere quelle di arrivare anche a una programmazione, ma siamo ancora lontani anni luce da questo risultato. Sono stati sperimentati tornelli, mai chiusi peraltro, si parla di contapersone, ancora non sappiamo quanti turisti abbiamo a Venezia, neanche questo sappiamo, con 10 milioni di euro stanziati 3 anni fa non sappiamo quanti turisti abbiamo a Venezia. Torniamo alla cronaca. Con l'intensificazione dei controlli della Polizia Stradale di Treviso durante le festività natalizie su strade e autostrade, in poche ore gli agenti sono riusciti ad identificare un 70enne che la mattina di Natale aveva investito un pedone senza fermarsi a prestargli soccorso. Ha investito una donna che camminava lungo via Gravette a Sernaglia della Battaglia la mattina di Natale senza fermarsi a prestarle soccorso nonostante fosse finita in un fossato. Protagonista dell'incidente un automobilista 70enne rintracciato dalla polizia grazie anche alle testimonianze dei presenti e alle immagini delle telecamere di videosorveglianza della zona. Poche ore più tardi gli agenti hanno raggiunto l'uomo che ha ammesso le proprie responsabilità. L'anziano è stato denunciato per fuga, omissione di soccorso e lesioni gravi, visto che la donna ha riportato ferite guaribili in più di 40 giorni. Questo è uno dei risultati dei controlli effettuati dalla Polizia Stradale di Treviso durante le festività natalizie per garantire la sicurezza su strade e autostrade. Numerose le persone trovate alla guida con un tasso alcolico al di sopra dei limiti di legge. Nello specifico 9 automobilisti sono risultati positivi all'alcol test, di questi 8 sono stati denunciati. Complessivamente 159 le infrazioni contestate, 12 le patenti di guida ritirate, in totale sono stati decurtati 400 punti, mentre le sanzioni amministrative ammontano ad alcune migliaia di euro.
Fabrizio Melodì, a 43 anni, di Mira, è scomparso nel nulla, senza lasciare tracce. E ora la moglie, Sabrina Vian, lancia un appello per ritrovarlo. Io l'ho sentito il 22 di dicembre alle 10:50 circa di sera. La chiamata e cosa le ha detto? Niente, che stava rientrando a casa, era in auto con altre due persone, due professori del corso di sceneggiatura che aveva fatto, con cui stava lavorando, e che si erano fermati in un autogrill a Pesaro. E da qui in poi di Fabrizio Melodì, a 43 anni, di Mira, non si ha più alcuna traccia né notizia, come ci racconta la moglie. E dopo sarebbe rientrato a casa, che avremmo finito di fare le compere di Natale il giorno 23 assieme, e basta. Questo è tutto quello che mi aveva detto, che mi amava e che non vedeva l'ora di vedermi. Fabrizio si trovava in Abruzzo da settembre, dove stava girando una fiction di fantascienza per la TV, così aveva raccontato alla moglie. Ha fatto la sceneggiatura e stavano facendo le riprese. Soltanto pochi giorni prima dell'ultima telefonata fatta alla moglie, Fabrizio aveva prelevato 6.000 euro dal conto corrente in comune. Il 14 di novembre. Sposati da 16 anni, mai una crisi, né un sospetto. Sabrina si è sempre fidata di lui, al punto che non gli aveva nemmeno mai chiesto i nomi delle persone con cui lavorava, né si accompagnava in auto la sera della scomparsa, visto che lui non guida. L'appello di Sabrina a chiunque sappia qualcosa, anche il più piccolo particolare. A casa tua è sempre aperta e io sono sempre qua, la famiglia tua è sempre qua. I miei amici lo stanno aspettando, siamo tutti preoccupati. Il lupo non concede tregua e continua la sua attività predatoria sull'altopiano di Asiago. I branchi di lupi presenti in altopiano continuano la loro naturale attività predatoria senza contrasto alcuno in natura. A farne le spese, oltre a centinaia di animali domestici sbranati, anche la fauna selvatica con le ultime carcasse rinvenute a Conco e in Calà del Sasso, in questo caso con un esemplare di camoscio maschio. La popolazione di mufloni intanto appare fortemente compromessa, mentre si cerca di convincere il Ministero dell'Ambiente a prendere in considerazione qualche forma efficace di limitazione del numero di esemplari di lupi, sempre più fuori controllo. Atterraggio di emergenza per 2 mongolfiere oggi nei pressi dell'aeroporto Valerio Catullo di Verona. Atterraggio che ha causato la chiusura dello scalo con il blocco temporaneo di tutti i voli in arrivo. Fonti dell'aeroporto hanno riferito che è scattata la procedura di allarme prevista per questi casi e 2 voli che sarebbero dovuti atterrare sono stati dirottati su altri scali. Altri hanno registrato ritardi di oltre un'ora. Le mongolfiere erano partite dalla Germania e sarebbero state costrette ad un improvviso atterraggio dopo aver perso quota. Sul posto sono intervenuti anche i vigili del fuoco e gli agenti della Polaria. Adesso è il momento di fermarci per qualche istante di pubblicità e poi torniamo con altre notizie dal Veneto. A tra poco. Rieccoci in diretta con la segnalazione di alcuni telespettatori che denunciano la presenza di un'autentica discarica a cielo aperto davanti alle loro abitazioni. È quella che si forma quotidianamente in un tratto di naviglio del Brenta a Miraporte. Politicamente non abbiamo risposte, né destra, né bianchi, né rossi, né gialli. Qui siamo abbandonati. Miraporte era la Cenerentola, è diventata una fogna, quella è la fogna. La fogna è il tratto del naviglio del Brenta che si trova davanti alla casa di questo come di altri residenti di Miraporte. L'esasperazione è quella di chi da troppo tempo deve fare i conti con una situazione intollerabile. Rifiuti di ogni genere, persino la carcassa maleodorante di un animale, si accumulano quotidianamente appestando l'aria. Tra comune, regione e genio civile, le segnalazioni dei residenti si perdono nel vuoto, la poca manutenzione è insufficiente. È venuto un camion, ha fatto così, ha fatto 10 bracciate con specie di ragno così, e tra l'altro l'ha sporcato dappertutto perché prendi così, butta sul camion e però ha portato via il 20-30% di quello, infatti vediamo che dopo una settimana siamo così insomma. Il problema è anche di Mira che essendo l'ultimo dei comuni praticamente si accumula questa bottiglia potrebbe partire da Bassano, chi me lo dice, no? Ricordare che la riviera del Brenta per le sue bellezze artistiche era stata definita una prosecuzione del Canal Grande di Venezia appare stridente davanti alla condizione in cui si trovano a vivere queste persone.
Dei lavori idraulici di alcuni anni fa, ci raccontano, hanno tenuto le bocche dove passava l'acqua sotto la strada, sotto il livello medio del Naviglio, bloccando tutto ciò che galleggia e che normalmente sarebbe stato fermato a Fusina nel suo tragitto verso il mare. Come si potrebbe risolvere questa situazione? Passando di notte l'acqua. Allora le immondizie passano e vanno a finire a Fusina, dove ci sono già delle griglie che là automaticamente sono organizzati per non farle andare in laguna, giustamente. No? Non ci vorrebbe molto. No, c'è stato un periodo che l'hanno fatto, c'era un time, noi trovavamo, diciamo, l'immondizia quotidiana, cioè la piazzetta di 2-3 metri quadri, che vabbè, insomma, la macchiolina, no. Qua invece siamo da ottobre, da quando è passata la maratona, che c'è questo accumulo. Nuova delusione per la provincia di Padova, che chiedeva al governo i soldi per sistemare il ponte di Curtarolo nell'Alta Padovana. Sono convinto che quei soldi arriveranno. Avevo avuto assicurazioni assieme al sindaco di Curtarolo, dal ministro in persona, che ci aveva assicurato. Anche il governo lascia solo il presidente della provincia di Padova e non inserisce nella manovra i fondi per la sistemazione del ponte di Curtarolo come aveva promesso. L'emendamento presentato è stato bocciato al momento di dare una risposta definitiva all'Alta Padovana, una decisione che di fatto lascia il costo della manutenzione alla provincia. La strada è una strada di valenza internazionale, quindi deve passare ad ANAS e non possiamo essere lasciati soli. E allora ecco la provocazione di Bui, che subito dopo Capodanno andrà a Roma. Tornerò a Roma e mi fermerò a Roma finché i soldi non li porterò a casa. Non ho avuto risposte da nessuno e combatterò per avere queste risposte. Mettere la Valsugana sotto la competenza dell'ANAS significa anche dare una risposta alle imprese del Cittadellese, sempre più in difficoltà nel trasferire le merci per l'intasamento perenne di quella strada. Servono nuove infrastrutture e non solo il ponte. Il problema non è solo il ponte, è che la Valsugana non è più adeguata per quel tipo di traffico e molti ignorano che le aziende del Cittadellese stanno scappando perché non riescono più a trasportare le merci. Intanto con una nota intervengono i parlamentari della Lega, Bitonci e Ostellari. Un modo per trovare i soldi esiste, dicono, ma c'è solo un mese di tempo. Per accedere ai finanziamenti il presidente della provincia, entro la fine di gennaio, dovrà segnalare che il rifacimento del ponte non è rimandabile. Compiuto questo passo, il Ministero potrà attingere da un fondo speciale, affermano i leghisti. Intanto i cittadini dell'Alta aspettano. Il 2019 ormai si sta chiudendo, tanti fatti accaduti in questi 12 mesi e tra la gente che passeggiava a Vicenza, molti coloro che parlano di un anno da dimenticare. Quest'anno è il 2019 da ricordare per? Un evento nazionale. Io non ricordo niente in particolare che mi ha colpito particolarmente. Non saprei cosa rispondere, perché per me è stato un evento solo personale, cioè, per me è stato un buon anno di lavoro, perciò non posso lamentarmi, però qualcosa che diciamo della comunità, oppure non saprei cosa ricordare del 2019. No, non mi viene in mente niente adesso. Più che un anno da ricordare sembra un anno da dimenticare, eppure il 2019 ha visto tra i diversi fatti accaduti l'avanzata della Lega, il caso dei migranti della Diciotti, dove il paese si è spaccato, un repentino cambio di governo in piena estate, dal giallo-verde al giallo-rosso, ma forse qui ormai gli italiani sono abituati. C'è stata l'assegnazione delle Olimpiadi 2026 Milano-Cortina, grande vittoria del Veneto, le manifestazioni per il clima dei Fridays for Future, per arrivare all'Acqua Granda che ha visto Venezia e le sue isole in balia del mare. Ma nella memoria degli italiani di tutto ciò resta poco. Un po' incalzati ritorna il tema ambientale e per qualcuno la cultura. Il rispetto per l'ambiente è stato un tema che è incalzato più volte negli ultimi mesi. E infatti mi pare che Greta Thunberg sia stata nominata una tra le 3 donne dell'anno. Prendere coscienza di quello che sta succedendo nell'ambiente e quindi di cercare di proteggere questo pianeta, questo sì, perché ho visto parecchi movimenti anche nei ragazzi nelle scuole, per cui sì, è la prima cosa che forse ci viene in mente. Anche la ragazzina che ha smosso un po' gli animi, che non mi ricordo il nome, quella. Bisogna ascoltare i bocce, bisogna ascoltare.
È la mostra che stanno facendo in Basilica Palladiana, dove tra l'altro lavoro anch'io, che è sicuramente un'occasione per rivalutare la Basilica e per dare spazio alla cultura. Ma alla fine questo 2019 è molto personale e poco da ricordare. Una domandona questa. Vediamo un po'. Per le belle giornate no, nemmeno quello. Vediamo un po'. Per la speranza di un futuro migliore è solamente questo, perché il 2019 l'ho visto veramente bruttino quest'anno per quanto mi riguarda. È tutto, grazie per averci seguito, vi lascio le previsioni del tempo, arrivederci. Bentrovati al meteo. Una massiccia irruzione di aria fredda proveniente dai Balcani sarà responsabile di un brusco calo termico, tuttavia il tempo si manterrà stabile. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto domenica con il sole, il cielo si presenterà al massimo poco nuvoloso, salvo per locali banchi di nebbia al mattino e poi in serata sulle aree di pianura. Temperature in diminuzione, minime sotto zero, vedete quasi ovunque, massime comprese invece tra 5 e 7 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui sarà asciutto con un ampio soleggiamento e il cielo sarà sereno o al massimo velato. Temperature minime tra -2 e 3 gradi, massime sui 7 gradi circa. Poche novità sul Trentino Alto Adige, con tanto sole vedete su tutti i settori, senza precipitazioni associate. Temperature minime sui 4 gradi, massime intorno ai 6 gradi. Bene, questo aggiornamento è giunto al termine, arrivederci.